Allora, 3 minuti di fuoco che ci avevano fatto pensare a un Taranto convinto di raggiungere presto il risultato, poi tutto il resto della partita un Taranto che è sembrato quasi stanco, con poche idee, molto contratto di fronte a un Akragas che invece penso vi abbia messo in difficoltà oltre quello che ci aspettava, no? Ci si aspettava una squadra dietro la palla, invece è andata ben oltre. Mi sa che alla conferenza stampa prima della partita l'ho detto che l'Akragas, qualcuno diceva che era una squadra che gioca in fase difensiva, qualcuno aveva tralasciato che come attacco è migliore attacco rispetto a noi. L'Akragas, l'ho detto prima della conferenza stampa, che andiamo a affrontare una squadra organizzata, una squadra che sia stata bene in campo, dove potevamo trovare delle difficoltà se non sbloccavamo il risultato e concedevamo qualche ripartenza. Perciò per la sconfitta di oggi devo dare grande merito alla squadra avversaria perché ha fatto una grande partita. Noi abbiamo fatto male, siamo usciti e poi dobbiamo fare tesoro di questa sconfitta sicuramente. Mister, ci sono degli aspetti che abbiamo analizzato durante la nostra diretta. L'episodio del gol, ossia l'infortunio dell'1-0, l'infortunio di Altobello, ma poi c'è stata poca pressione da parte della squadra, quasi poca grinta sul portatore di palla stesso. I cross sono stati sfruttati più quelli alti rispetto a quelli bassi e poi la disattenzione difensiva nella circostanza del 2-0. Tutti questi aspetti come ce li può spiegare? Benissimo, spero che oggi non abbiamo fatto una buona partita. Come ho detto prima, non siamo stati attenti e non siamo stati neanche bravi nel momento che dovevamo concentrarci più e stare più attenti nel gestire questa situazione negativa che la partita ci stava portando avanti, no? Nel senso che l'Akragas stava facendo bene, noi stavamo in difficoltà, sicuramente dovevamo stare più attenti e concedere meno all'avversario, rinunciare pure sicuramente a fare qualcosa di più magari, no? E di stare più compatti, dove invece siamo stati un po' lunghi tra le parti e dove l'avversario ha avuto anche sul palleggio migliore giocate rispetto a noi. Sì, mister. Dopo l'1-0, perché all'inizio il Taranto è partito bene, la traversa, l'azione purtroppo, e dopo il vantaggio dell'Akragas mi sembra di vedere una squadra fin troppo nervosa, che si è proprio concentrata unicamente quasi nel protestare in alcune decisioni arbitrali, sì, che possono essere dubbie, ma si è lasciata innervosire da queste cose. Perché? Perché i risultati ci davano serenità, perché innervosirsi così? Ma infatti proprio questo che abbiamo peccato. Perché nel momento in cui magari non siamo riusciti a sbloccare, siamo partiti bene, non siamo riusciti a sbloccare il risultato e poi aver preso col calcio di rigore ci si è nervositi dove non lo volevamo sicuramente fare, dovevamo stare più tranquilli e potevamo sicuramente raddrizzare la partita, invece siamo andati dietro al nervosismo e abbiamo fatto male. Oltre a perdere sul campo, a un certo punto, guardando la distinta all'inizio della partita, mi sono reso conto che abbiamo perso l'anagrafe. Praticamente loro avevano tutti i giocatori dal 90-91 in poi, noi invece abbiamo giocato con una squadra praticamente senza under, se vogliamo. Non ha pensato che forse la velocità poteva essere l'arma che in effetti racconta di una ragazza vincente a Catania e quant'altro, poi magari fa pochettino. Veloce in che senso? Che più energie anche sulle ma se poi se andiamo a vedere sull'aspetto per come abbiamo iniziato la gara l'abbiamo iniziata abbastanza bene, poi il resto della partita è rimasto bloccato anche per quanto riguarda le sostituzioni, perché abbiamo dovuto fare le due sostituzioni dove magari mi ha privato di fare altre sostituzioni e di averne una a disposizione dove poi l'ho fatto con Pobelli nel secondo tempo. Ripeto, normale adesso possiamo tutto quello che vogliamo, io sono schietto su quello che dico, nel senso che oggi abbiamo perso la partita, un grande merito all'avversario, da questa situazione bisogna ripartire e far tesoro da questa sconfitta e calarsi ancora di più nel chi pensava che era già fatto il discorso di salvezza e pensare a qualcos'altro, invece oggi ci fa capire ancora di più che non basta quello che abbiamo fatto fino ad oggi, no, prima di questo risultato. Perciò tutto quello che vogliamo, però oggi è una responsabilità importante che mi assumo sempre
della sconfitta, perché sono io il responsabile della squadra e dove devo cercare di far migliorare questa situazione il più presto possibile. Sì, degli aspetti. Nel complesso buono il primo tempo, mentre il secondo tempo non si è quasi giocato. Soprattutto il primo tempo li chiedeva forse più inserimenti senza palla da parte delle mezze punte, cosa che non c'è stata. Poi volevo fare una domanda tatticamente. Si ha pensato, voglio dire, nel secondo cambio di proprio per sfruttare un altro cambio, magari al centrocampo, spostare Nigro dietro o giocare con la difesa 3? Questo, diciamo... l'ho anche pensato, però non mi va, altrimenti bisogna dire qua come magari eravamo fisicamente anche chi era in campo, lo si è dimostrato anche Bianchi dopo quando è subentrato, che era mezzo servizio, altri 3, insomma era difficile fare certe valutazioni oggi, specialmente sulla seconda sostituzione, perché poi eravamo in svantaggio e lì poi diventa ancora più difficile. L'esame è giusta quello che hai fatto, perché lo pensavo anch'io, però in quel momento dovevo tenere conto anche chi aveva i 90 minuti e chi non ne aveva, perché avevamo dei giocatori che stavano in difficoltà e lo si è visto anche nel corso del secondo tempo. Mister, prima del ricorrere dell'Acra ci sono state 2 azioni d'attacco piuttosto pericolose, ma non erano delle azioni molto elaborate, eppure è stato facile per l'Acra arrivare vicino alla porta. Sì, è giusto, è quello che ho detto prima. Noi abbiamo concesso all'avversario con queste giocate qua perché non eravamo forti, eravamo un po' lunghi tra le parti, dove invece l'avversario ne ha approfittato e ha fatto delle buone giocate e ne ha approfittato. Luigi. Lei ha detto più volte, qualcuno pensava che la lotta salvezza fosse già archiviata, lo dice perché in questi giorni ha pensato che qualcuno dall'ambiente, magari di squadra, si stesse creando questo tipo di pensiero, cioè che ci fosse, non dico una sottovalutazione, ma anche il pensiero di aver fatto già molto nella vostra salvezza, cioè ha avvertito questo rischio? Lo dico perché devo essere consapevole e devo essere il primo a dare questo pensiero mio a tutta la squadra, che non è per niente facile, no? Chiunque giochiamo, l'ho detto prima, lo ribadisco adesso, che se noi non siamo al 100% concentrati a non regalare nulla all'avversario, perché qua le partite sono tutte equilibrate, o giochi con il Foggia, o giochi con l'Aga che oggi si è visto, se noi non siamo al 100% sia diciamo fisicamente ma anche nello stesso tempo in campo, andiamo incontro alla partita di oggi. L'ho detto perché lo ritengo opportuno dirlo e lo ribadisco ancora una volta, ma in primis lo faccio anche per me. Angelo, poi l'ultima parte. Sì, oggi c'è stata la possibilità di sfruttare molto le palle inattive, i calci d'angolo, parecchie a vantaggio del Taranto, però i cross erano tutti corti su angolo, mentre per quanto riguarda gli inserimenti dei centrocampisti sembra quasi che siano timorosi nell'arrivare al tiro, a comprendersi questa responsabilità. Su questo forse bisogna lavorare ancora. Sicuramente, perché avere la possibilità, avere la maggior parte degli angoli, aver battuto tanti angoli, delle punizioni dal vertice e non riuscire a concretizzare, perché 2 volte siamo andati vicino, no? Per anche il primo tempo, 20 minuti abbiamo avuto anche il discorso della traversa, però bisogna fare qualcosa in più sicuramente, anche per chi batte sugli angoli o sulle dobbiamo essere ancora più decisi. Sui centrocampisti invece che dire? Sui centrocampisti direi che i centrocampisti hanno fatto un po' loro, Majorano e Nigro, i due interni si sono proposti abbastanza bene. Se vediamo anche il primo tempo sulla sinistra con Nigro e Potenza siamo arrivati molte volte sia dal fondo del campo per mettere dei cross, e lo stesso Potenza è arrivato anche al tiro un paio di volte. Però si fa fatica, specialmente con i centrocampisti con interni, se non siamo corti tra le parti, e poi è difficile proporsi e poi subito ritornare nella fase aggressiva. Allora quello dobbiamo cercare non di migliorare, di ritornare come ha fatto in passato. Della capacità di recuperare del Taranto è preoccupato perché 2 partite il Taranto le ha perse, una in Coppa con Matera e quest'oggi con l'Arenas. Entrambe le volte nessun gol realizzato, e questa sensazione che il Taranto proprio non riuscisse a essere concreto in avanti. Sono dati di fatto, nel senso che 2 partite non siamo riusciti né a pareggiare né a ribaltare la situazione. Dobbiamo cercare di farlo il più presto possibile, augurandoci di non andare in svantaggio.
però sicuramente dobbiamo cercare di, anche perché il secondo tempo proprio lì abbiamo avuto la possibilità, magari siamo andati vicino nel pareggio, poi invece abbiamo commesso la possibilità di chiudere la partita su 2-0 e poi tutto diventa più complicato. Però sicuramente dobbiamo, è un aspetto che bisogna stare molto attenti. Mister, quanto sono decisivi nello sviluppo della manovra rossoblù due calciatori come Losicco e Paolucci? Oggi mancavano entrambi. Ma adesso non mi va sono giocatori importanti, perché adesso non ho sempre giocato, però adesso non mi va di dare la croce addosso chi sta oggi in campo, per carità. Io dico che oggi abbiamo sbagliato, in primis sono stato io, ed è giusto che adesso da stasera stesso, non da martedì, perché sennò diventa anche tardi, bisogna imboccarci le mani e cercare di andare sul verso che siamo andati prima. Perciò quelli che sono stati in campo oggi hanno cercato di dare tutto, la partita è andata male, dobbiamo subito girare la medaglia. Sì, l'ultima cosa, volevo sapere, Altobello e Pambianchi che No, non si sa lo so. niente. Non lo so.